Pochi spettatori allo stadio Atleti Azzurri d'Italia con sparuta rappresentanza dei tifosi modenesi. Formazioni pressoché speculari con l'Alpino Leffe che riporta solo in panchina Joelson e Modena che impiega Argilli e Amerini al posto degli indisponibili Centurioni e Colacone. Arbitro Gabriele Di Frosinone. Al quarto minuto il primo episodio, ma non si può parlare di gol annullato a Bocchi dal momento che la segnalazione della posizione irregolare del giocatore arriva con netto anticipo rispetto alla conclusione. La risposta dell'Alpino Leffe affidata ai piedi di un ispirato Gori che solo davanti a Frezzolini lascia partire un diagonale che si spegne. Tipo collato. La partita è piacevole, senza animosità e con rapidi capovolgimenti di fronte. A un diagonale il Modena risponde con un altro diagonale. Al sedicesimo ci pensa Tisci a provocare brividi. Tocca a Giampaolo assumersi la responsabilità di veder sfilare il pallone senza poter intervenire. Ancora una replica dei bergamaschi, minuto numero 24. Calcio di punizione per un fallo di Amerini su Diamanti. La battuta di Regonesi supera Frezzolini ma va ad infrangersi sulla traversa. Dopo l'unico cartellino giallo della gara, lo merita Berlinghieri per fallo su Amerini, al 31esimo ghiotta occasione per Campedelli innescato da un lancio di Bucchi, lascia sul posto Regonesi ma il suo diagonale si spegne sul fondo. Nella ripresa ritmi leggermente ridotti ma le occasioni non sono mancate. Al 12esimo finisce a lato il colpo di testa di Bucchi servito da Campedelli e che precede le sostituzioni di Diamanti e Araboni in luogo dei quali entrano in campo per l'Albino Leffe Gorzegno e Beretta. Al 28esimo nuova conclusione targata Modena, Merini però non è fortunato mentre dopo l'ingresso in campo di Poloni al posto di Testini una triangolazione Beretta-Poloni-Gori finisce con un tiro alto al 35esimo. L'ultima opportunità è di Asamoah, subentrato a Giampieretti. Il colpo di testa del ganese sfila a sinistra. Poco prima del triplice fischio, espulsione di Beretta, unico cartellino rosso della partita.